Pieve di Cadore perché si respira ancora l'aria olimpica qui, quindi momento perfetto per dare via questa serie di incontri. La tematica sarà sempre quella del fare sport per fare impresa, nasce dall'esigenza di portare alla luce il parallelismo che c'è appunto tra sport e impresa, quindi non si tratta solo di individualismo, quindi anche chi ha una propria attività si deve fare vanto di avere dei collaboratori di livello, perché appunto la squadra è l'unica cosa che porta veramente ai risultati. Sicuramente lo stato mentale influenza la performance sul lavoro e le dinamiche interpersonali, quindi è fondamentale prendersene cura. C'è stata tutta la parte ludica con il classico team building, con il gioco di squadra, appunto per capire quali sono le tematiche a cui siamo comunque senza volerlo soggetti ogni giorno, quindi l'imprevisto, la problematica che scaturisce da eventi esterni a quello che sono le nostre attività, il prepararsi, quindi allenarsi a queste cose è quello che ti fa arrivare all'obiettivo finale. Non lo si impara dall'oggi al domani, è una mentalità che si costruisce nel tempo e che è bene iniziarla il più presto per poi poter veramente anche non solo raggiungere i propri obiettivi, ma effettivamente poi invecchiare anche in salute. Passa sempre in secondo piano perché è una roba che non ci si pensa, però siamo stressati, mangiamo meno, mangiamo male, troviamoci il tempo per avere una pausa e il nostro fisico ne guadagnerà. Nel momento in cui siamo stressati, l'alimentazione gioca un ruolo fondamentale perché può o amplificare lo stress oppure ridurlo. È fondamentale in azienda progettare degli interventi educativi che portino le persone a essere meno stressate e quindi portarle a mangiare meglio. Sicuramente se stiamo bene a livello mentale, psicofisico, allora sicuramente riusciamo a avere idee più stimolanti, a coinvolgere meglio i nostri collaboratori e appunto arrivare insieme a quello che è l'obiettivo.